Ciao ragazzi sono Riccardo di X29 E ora ragazzi stiamo andando in gelateria Infatti stiamo buttando pure l'immondizia E ci vediamo fuori Ci vediamo fuori Non l'ho fatta bene ragazzi, ci vediamo fuori Siamo fuori Ci vediamo appena passati Dalla gente perché mi vergogno Ah, niente, dobbiamo prendere per qua Ma chi è? Comunque ragazzi Ora passiamo dal muretto, mi vergogno Ma vabbè, sembro un malato, così Cioè il mare a guardate è bellissimo Il telefono è a 15 Perché quando devo registrare Perché quando devo registrare il telefono è sempre Carico Ma perché? Ma perché? Guardate il mare, è bellissimo Straordinario Passeggiata, passeggiata Eh, ci sono persone Ci sono persone? Sì Siamo di nuovo qua Bella la vita di giorno Nonno di sera Nonno di sera mi parchivo E' la sera Perché il flash non c'è? Il flash non c'è? Perché il telefono è scarico? Voglio la luce La luce non c'è La luce non c'è Meglio Ah, la luce non c'è La luce non c'è La luce non c'è La luce Ah, qua c'è la luce Ragazzi Ci vediamo Appena Ci vediamo appena Siamo pochi arrivati Alla destinazione Anzi ragazzi Voglio dire Voglio dire delle poche cose Il 20 Il 22 agosto proprio Cioè Quando viene mia cugina Io ne devo fare Di tutti i colori Il 20 Sarà il suo compleanno E registrerò un video con lei Il 21 agosto Ragazzi Ragazzi Giorerò mia cugina Federica Per 24 ore Mi massacrerà Mi porterà al cervello E il 22 E il 22 agosto Tipo Io mi addormento così E lei Io già lo capisco Quando lei è addormentata Lei fa E E niente C'è la mia ragazza Sì Ok E passerò Tutta la notte Passerò Tutta la notte Con lei Sì Una cosa assurda Ma però Ce la facciamo Siamo qui Nel testino Della fattura Ah Non mi sono perso C'è la mia raglia Maledetta Foglia Maledetta Dove devo passare io Quindi mia cugina Mi porterà al cervello Il 21 Il 21 Il 22 agosto Mia cugina Mi porterà Al cervello Gelato E niente E ragazzi La inquadrerò Mentre dorme Cioè mi ammazzerà Mi porterà al cervello Ci vediamo appena Siamo in gelateria Siamo in gelateria Sì brava Siamo in gelateria E Appena mi prendo il gelato Beh Parliamo Appena mi prendo il gelato Siamo fuori Parliamo Perché tengo la mano Lo sono perso ragazzi Sempre il solito Ma sari che passano Sono perso Il gelato E il bigo popolo Sempre quelli Bella la vita E le persone Che mi passano addosso Ci vediamo a casa Ragazzi Non volevo Andare a casa Perché Stiamo andando a casa Sì Ma qua c'è la mia ragazza Virginia No Ah perché ho detto Il mio amore Taglio il video Guarda Mi sta scegliendo Il gelato Gelato Gicolato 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 Niente Ok Tutto sporco Comunque ragazzi Ci vediamo a casa Siamo arrivati a casa Bello Siamo arrivati a casa E niente E niente Ora contatto Di mia cagina Federica E niente Ci vediamo Domani Con un nuovo Video Da Riccardo Di Da Riccardo Di Da Riccardo Da Riccardo Di Tutto Bella Paus Ciao